Fa più freddo, ci avviciniamo alla cima. Manca poco, mamma. Guarda, la cima! Siamo così vicini! La faretra. Il laccio si è rotto mentre affrontavamo il drago, ma riesco a tenerla. Fermo. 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 L'affare tra rutta rallenta il lancio Il dolore si sopporta Ma un'arma danneggiata no Così può andare Va bene? Va bene Vai Attento a dove metti i piedi Toma!